Ciao a tutti, benvenuti anche oggi nel mio canale, anche oggi per un video dedicato al Festival di Sanremo. Come sapete, sto portando avanti questa serie di video ispirandomi alle terze posizioni. Per farvi sentire appunto le terze posizioni, e vi racconto anche la storia del Festival di Sanremo. Oggi siamo arrivati al settimo Festival di Sanremo e vi racconto la storia del Sanremo 1957. Il settimo Festival della canzone italiana si tenne al Salone delle Feste del Castellón di Sanremo dal 7 al 9 febbraio del 57, in contemporanea per la prima volta in radio e televisione dalle ore 22. Il festival di quell'anno vide ritorno alla conduzione di Nunzio Filogamo, affiancato da Marisa Lasio, Fiorella Mari e Nicoletta Orsomando. A vincere questo Festival di Sanremo fu la canzone Corde della mia chitarra, cantata da Claudio Villa e Nunzio Gallo. Nunzio Gallo raccontò che l'avversario da lui più temuto era il suo idolo, Natalino Otto, e che quando vinse andò a scusarsi con lui. Adesso sembra inutile se non ci ascolterò. Non vi fermate, corde della mia chitarra, suonate per me. Ma la canzone di questa edizione che rimase maggiormente impressa nell'immaginario collettivo e fu la canzone di più successo, comunque almeno radiofonico, fu Casetta in Canada, presentata da Gino Latilla, Carla Boni e Eldo Fasano e da Gloria Christian insieme al poker di voci. Inizialmente le canzoni in gara avrebbero dovuto essere 20, ma venne esclusa dalla seconda serata in poi la canzone La cosa più bella, cantata da Carla Boni e Tonina Torrielli, perché è risultata già pubblicata in un jukebox di Milano, in una versione incisa dalla cantante Cristina Iori. A causa delle troppe gaffe commesse nelle serate precedenti, Marisa Lasio fu costretta da Nunzio Filogamo a rimanere dietro le quinte durante l'ultima serata finale per lasciare il posto a Nicoletta Orsomando e poté apparire solamente al momento della proclamazione dei vincitori. Il Festival di Sanremo del 1957 fu anche colpito da una polemica molto forte, che vede protagonisti un gruppo di autori che decidono di contestare le decisioni delle case editrici. Per loro viene organizzata quindi una quarta serata, con 10 canzoni in gara, e anche in questo concorso liberi autori la vittoria va poi a Claudio Villa, insieme a Giorgio Consoli. Altre polemiche di questo Festival di Sanremo riguardano Claudio Villa e anche Carla Boni. Il primo fu fischiato in sala per una sua stecca durante l'interpretazione di Cancello tra le rose e, attaccato dalla critica, risponde per le rime, convoca una conferenza stampa ed esclama: «Giunto alle mie più alte sfere della popolarità, ho provato a piegarmi dall'alto del piedistallo su cui mi hanno fatto salire per guardarmi intorno e scendere fra di voi». I giornali attaccano il reuccio e lo accusano di smodata presunzione. Carla Boni, al termine della sua esibizione, invece, volta le spalle al pubblico. La motivazione ufficiale è il saluto all'orchestra, ma in realtà la Boni ci tiene a far vedere al pubblico la parte posteriore del suo vestito, che si chiude sulla schiena con una gigantesca rosa. All'Eurovision Song Contest del 1957 rappresentò l'Italia Nunzio Gallo con Corde della mia chitarra.
corde della mia chitarra. Perché vi fermate? Perché non suonate voi sole per me? Questa musica, oh, e come adesso sembra inutile se non ci ascolterà. Non vi fermate, corde della mia chitarra, suonate per me. Suonate. E siamo alla classifica dei dischi più venduti dell'anno, la classifica dei dischi più venduti del 1957. Allora, in questa classifica dei dischi più venduti abbiamo considerato non soltanto le 40 canzoni di Sanremo, perché sono 20 ma in due versioni diverse, ma anche le 20 canzoni, perché sono due versioni per ogni canzone, anche in questo caso, del Sanremo indipendente, che era quello che poi andò in onda la domenica dopo la finale del sabato del Festival di Sanremo. Le cose non andarono veramente molto bene, e in questa classifica dei dischi più venduti dell'anno soltanto 15 canzoni di Sanremo e Sanremo indipendente riescono ad arrivare nella classifica. Le altre 45 non ci arriveranno mai. Questo è praticamente quello che succede, e al momento è il Festival di Sanremo che vende di meno nella storia del Festival di Sanremo, almeno fino qui raggiunto. La canzone del Festival di Sanremo più venduta risulta essere al numero 10 Il pericolo numero 1, cantata da Gino Latilla e Claudio Villa. Al numero 25 Un filo di speranza, di Gino Latilla e il duo Fasano. Al numero 27 Casetta in Canada, Carla Boni, Gino Latilla e il duo Fasano. Al numero 32 Usignolo, di Claudio Villa. Al numero 38 ancora Claudio Villa, presente con Corde della mia chitarra, la canzone che vince Sanremo, e presente al numero 40 con Cancello tra le rose. Al numero 42 Le trote blu, Carla Boni e duo Fasano. Al numero 44 Casetta in Canada, nella versione di Gloria Christian. Al numero 52 Scusami, la terza classificata, Gino Latilla. Al numero 53 Usignolo, Giorgio Consolini. Al numero 61 c'è Onda Marina, di Claudio Villa, canzone che vince il Sanremo indipendente. E al numero 66 c'è la seconda classificata del Sanremo indipendente, cantata da Luciano Virgili, Venezia Mia. Al numero 69 Corde della mia chitarra, nella versione di Nunzio Gallo. Al numero 71 Scusami, Tonina Torrielli. E al numero 75 Cancello tra le rose, nella versione di Giorgio Consolini. Queste le canzoni di Sanremo presenti nella classifica dei dischi più venduti del 1957. Il Festival di Sanremo del 1957, quindi invenduto, assolutamente invenduto. Ci sono tante canzoni che non arrivano neanche in classifica, ma tante, anche troppe, perché se si considera il Sanremo effettivo, il Sanremo indipendente, 60 canzoni c'erano in circolazione nel Festival di Sanremo, arrivano in classifica soltanto in 15, quindi voglio dire, penso che sia uno dei Sanremi più scarsi come vendite della storia, almeno al momento. Poi magari andando avanti troviamo anche qualche che Sanremo che ha dato di peggio. Allora, questo Festival di Sanremo vengono presentate, appunto, a quello effettivo, come sapete, 10 canzoni per sera, le serate sono quindi 3,
5 vengono passate, 5 vengono eliminate e poi arrivano in finale in 10 canzoni per poi eleggere le prime 3. Ma la domenica, quindi la serata dopo la finale, c'è anche il Sanremo indipendente. In questo caso una gara unica con 10 canzoni per poi eleggere le prime 3 canzoni del Sanremo indipendente, cioè le canzoni di quegli autori che non fanno parte appunto delle edizioni principali. È un po' come se oggi dicessimo, facessimo una distinzione fra le multinazionali e le etichette indipendenti, no? Io so già che farei il tifo per le seconde, una cosa simile. Chiaramente questo non accade, questo non accade nei nostri tempi. Allora, come funzionava il voto? I giurati erano 280, diversi per ogni serata e suddivisi, 70 sorteggiati fra il pubblico presente in sala, 210 labbionati, i famosi in prima fila, precisamente 15 per ciascuna delle 14 sedi Rai. Ogni canzone viene proposta nella stessa sera con due cantanti diversi e due arrangiamenti diversi. Alle 3 giornate canoniche ne viene aggiunta una quarta, in cui gareggiano, come ho detto, 10 canzoni scritte da compositori indipendenti che non sono legati ad alcuna casa editrice, va bene, musicale. Questo era praticamente il Festival di Sanremo del 57. Io chiaramente vi ringrazio per la visione di questo video e vi lascio con le canzoni che sono arrivate terze. Allora, la terza canzone di Sanremo, in questo caso la canzone si intitola esattamente Scusami e viene presentata in due versioni diverse, una cantata da Gino Latilla e l'altra da Tonino Torrielli. Sono riuscito a trovarvi tutte e due le versioni, purtroppo non live a Sanremo, non ce l'ho fatta, soltanto nella versione disco, e quindi insomma ascolterete le due versioni in questo modo. Io vi ringrazio per la visione e vi aspetto al prossimo Festival di Sanremo, quello del 58, va bene? Grazie a tutti e salve, ciao! Due cuori e solo un'anima, noi siamo nell'amore. Ma se t'ho fatto piangere, scusami, scusami ancora. È stata una vertigine, un falso batticuore. Se m'han sconvolto un attimo, scusami, scusami ancora. Parlami, non tacere, ma parlami, vivo di te. E non voglio che te, cuore mio, non piangere, ma stringimi sul young.